Sì, sì. Bene, testimoniano di dove inizi, bene, dove ho risposto affermativamente a queste mie domande in virtù di questo vicendevole consenso e della legge vi dichiaro unito in matrimonio. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ciao Chris, vi faccio tanti auguri per il vostro matrimonio e vi auguro tanta felicità. Ciao belli. Auguri, amori miei, sono più contenta del mondo. La situazione è entrambi, vi auguro il meglio. Cristel, quando imparerai l'italiano capirai che ti sei sposata con un topo. Un topo. Fratello, ti voglio bene, non passare tanto in questo perché non va bene a fare, quindi non è ragione di fare. Fratello, ti voglio bene. Hai qualcosa da dire a te e a Su Jong? Non so, dimmi te. Come le diciamo. Come le diciamo. Come le diciamo. Come le diciamo. E' da qua? No, non stare qua. No, non stare qua. A Lugano? No. No, non stare qua se non lo faccio. Vabbè, ui. Auguri, ste! Vabbè! Ti vogliamo bene. Non voglio assolutamente. Scusate, va bene. Da ora in oa di inizio è più bene, lo sai. Non è tanto oggi, però... Ti vogliamo bene lo stesso. No, no. Auguri! Ti vogliamo bene, tantissimi auguri. 50 minuti bellissimi. I love you. I love you so much. Be happy. Make a lot of charming. Make a lot of sex. Danti auguri! I wish you all the best. Don't cheer up! Don't. Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Grazie a tutti.